Francesco, recentemente sei uscito sulla stampa con una serie di affermazioni molto dure nei confronti del Movimento 5 Stelle. C'è stato un passaggio anche con una lettera dell'avvocato di Grillo che ti è stata recapitata. Di che cosa si tratta esattamente? Allora, l'avvocato di Grillo, Montefusco, mi ha inviato una lettera di diffida dall'utilizzo del logo. In questi mesi diverse persone hanno ricevuto queste lettere che praticamente di fatto ti espellono dal movimento. Tanto è vero che dopo pochi giorni addirittura il mio profilo è stato rimosso dal portale del Movimento 5 Stelle, quindi oggi non sono più un attivista 5 Stelle e non posso quindi né votare né esercitare i diritti che hanno gli altri. Io questo però lo considero una medaglia al merito e mi spiego. Io è da circa un anno, da quando sono terminate le elezioni politiche, che vedo che il movimento è degenerato. Io non penso che bisogna lavare i panni sporchi in casa, in questo caso i panni sporchi vanno lavati in pubblico. Perché? Perché il Movimento 5 Stelle ha sempre detto che siamo un movimento, non siamo un partito, non abbiamo una struttura, non abbiamo i capi, i capetti, le strutture intermedie eccetera. E invece il movimento è un partito, ha i capi, i capetti, le strutture, ha tutto, solo che è tutto occulto, quindi l'elettore medio non sa. E questo lo trovo un tradimento gravissimo ai principi del Movimento 5 Stelle in cui tutti noi avevamo creduto. Oggi il movimento è in una fase di estrema e acuta crisi e non credo assolutamente che si possa guarire il malato, anche perché il malato ha due grossi problemi che si chiamano Beppe Grillo e Gianroberto Casaleggio. Queste due persone hanno perso completamente il senso delle cose e sono due ostacoli al cambiamento del Movimento 5 Stelle. Quindi queste due persone, anziché aprire, ascoltare, non hanno mai fatto autocritica, non hanno mai capito perché si è passati da 9 milioni di voti delle politiche ai 6 milioni di voti delle europee, non hanno mai cercato di interagire con la base più illuminata, non hanno mai cercato di favorire la competenza di certi attivisti e di certe battaglie sul territorio. In sostanza il Movimento 5 Stelle è diventato assolutamente un poltronificio per distribuire delle prebende. L'ultima ciliegina sulla torta è evidenziata da Panorama, un numero uscito recentemente, che parla appunto, il titolo, la società grilline, crediti e 5 Stelle. In sostanza i parlamentari del Movimento 5 Stelle versano parte dei loro rimborsi e del taglio dei loro stipendi al fondo di garanzia per le piccole imprese, ma 6 aziende destinatarie di quegli aiuti gravitano proprio nel campo del Movimento 5 Stelle, alla faccia della conclamata trasparenza e del conflitto di interessi. Si tratta di garanzie per un totale di quasi 5 milioni di euro. Io credo che un movimento che fa della trasparenza, dell'onestà, la propria bandiera, dovrebbe astenersi dal fare queste operazioni che sono in evidente conflitto di interesse e che dimostrano che la trasparenza non c'è. In realtà la presenza incombente di Colomban era già stata segnalata da più parti già circa un anno fa, cioè il nesso tra il movimento e Colomban, che rappresenta secondo me la vecchia politica e comunque sia rappresenta qualcosa che non ha a che fare con lo sviluppo caldeggiato del Movimento 5 Stelle, perché comunque Colomban parla, servono le grandi opere, servono tutta una serie di infrastrutture che probabilmente non servono neppure. Questo era già stato evidenziato e, ripeto, aveva già creato non pochi malumori anche nella base grillina. Io credo che anche su questo punto dovrebbe esserci chiarezza, cioè il rapporto di Colomban col movimento, il rapporto del movimento con il think tank, con Fapri e tutto quello che ne segue. Ricordo anche che del think tank erano fondatori lo stesso Grillo e lo stesso Casaleggio, insieme ad alcuni parlamentari oggi del movimento come Crimi, come Borelli, no? Oggi Grillo e Casaleggio non ci sono più, ma Crimi e Borelli ci sono, e io chiedo anche a Borelli, soprattutto, che è trevigiano e che è stato eletto all'Europarlamento qualche mese fa, chiarezza. Ecco, tu negli anni hai portato avanti una dura battaglia sul piano ambientale, sul piano dell'agricoltura e sul piano, diciamo, delle scelte strategiche che in primis la Regione Veneto dovrebbe compiere da qui ai prossimi 10 o 20 anni. Come mai? Allora, diciamo che questo è in un certo senso un'eredità di famiglia. Già mio padre è una persona, è uno scrittore, un giornalista, è morto 2 anni fa, è una persona che si è sempre occupata del territorio e ha sempre difeso la specificità e la bellezza del nostro territorio veneto e pedemontano in particolare.
quindi probabilmente è nel mio DNA avere questo tipo di approccio rispetto al territorio, ai problemi dell'ambiente eccetera. Io mi sono battuto soprattutto perché non venisse realizzata quella che ritengo un'opera sbagliata, non tanto per la necessità dell'opera che serve, ma quanto per come è stata fatta e per il sistema con cui è stato fatto, cioè il project financing. Mi sono battuto contro la costruzione della superstrada pedemontana veneta. Ahimè, questa strada la stanno costruendo e penso che alla fine riusciranno anche a realizzarla, ma la mia battaglia non finisce, perché comunque ci sono tante altre opere che dobbiamo bloccare. E quindi io credo che questa sia una battaglia innanzitutto a favore dell'ambiente, ma poi anche a favore delle finanze pubbliche, perché tutte queste opere autostradali insieme alle opere diciamo sanitarie, ospedali, vengono fatte col sistema della finanza di progetto, anche se vedo che ultimamente in regione si sta muovendo qualcosa, perché per esempio il sindaco di Padova, Bitonci, leghista Bitonci, ha bloccato l'ospedale. Più e più volte, specialmente sui media, si sono fatte critiche però nei confronti di chi contesta questa impostazione, e le critiche più o meno dicono sì, va bene, però voi siete contro tutti e contro tutto. Da questo punto di vista come vedi la questione? Ma personalmente io non sono contro tutto e contro tutti, personalmente io ho fatto delle proposte. Ho anche detto per esempio che la superstrada pedemontana veneta è necessaria, ma va fatta in un altro modo. Abbiamo sempre detto che dobbiamo rilanciare il nostro territorio, la salvaguardia idrica del nostro territorio è molto importante, e quindi in realtà quando si viene a dire che non c'è lavoro, in realtà ci sarebbe un gigantesco lavoro da fare. Si stanno avvicinando le elezioni regionali, anche questo è stato un argomento che è stato molto dibattuto all'interno del Movimento 5 Stelle, come mai? Ma il Movimento 5 Stelle si è posto il problema di come affrontare le regionali. Mi sembra una cosa scontata, visto che comunque si tratta di un gruppo politico importante, solo che l'ha fatto nel modo sbagliato, secondo me, nel senso che un partito, anzi un movimento che è un non partito, si pone prima il problema del programma e poi si pone il problema dei candidati, di chi candidare o quali siano i requisiti dei candidati. Invece in Veneto purtroppo sin dal giugno di quest'anno subito un gruppo di persone che fanno capo a Casaleggio, insomma sono vicini a Casaleggio, si è posto il problema di dei requisiti per i candidati, tralasciando completamente il programma, e questo è doppiamente grave perché vuol dire essere uguali ai partiti che tanto si criticano. Ecco, è stato creato un sistema che adesso nel dettaglio non mi interessa descrivere perché non ha senso, ma che comunque prevede che i meetup, ovvero sì i gruppi locali, facciano da filtro a quelli che dovrebbero essere, secondo queste persone, degli infiltrati, dei possibili dissidenti, quelli che remano contro. In realtà io credo che questo sistema è stato creato ad arte proprio per filtrare le persone scomode o quelle che non facevano o non erano in linea con le idee di Casaleggio. E quindi a differenza di altre regioni, per esempio l'Emilia Romagna e la Calabria, dove si è scelto il sistema classico del movimento, che è quello di mettere online il proprio curriculum, la propria foto e la propria storia e poi di votarla, qui si è scelto un sistema estremamente complicato, no? Per cui i meetup decidono, poi scremano, poi ripuliscono, poi si fanno le graticole che sono queste domande pubbliche, un sistema insomma farraginoso che non serve a nulla e che non promuove assolutamente i migliori candidati. Anzi, i nomi che vedo circolare sono di persone che secondo me non hanno nessun peso elettorale, e quindi io credo che il movimento in Veneto non avrà alcun grande risultato. Sì, in Veneto i due competitor principali saranno senz'altro il governatore Zaia e, da quanto si legge ai giornali, Alessandra Moretti del PD. Ecco, io credo che riguardo al governatore Zaia ha senz'altro cercato di rappresentare un punto di rottura rispetto alla gestione precedente. Non tutto quello che ha fatto mi trova d'accordo, ma questo credo sia abbastanza normale. Dall'altra parte abbiamo Alessandra Moretti, forte dei 230.000 voti presi di preferenza alle europee, che quindi la mette in una posizione di oggettivo privilegio per poter sfidare il governatore.
Ecco, in questo sempre nei sondaggi è andata molto distante rispetto a Zaia, quindi non lo so poi come si evolverà questa cosa. Dall'altra parte abbiamo il terzo incomodo, il Movimento 5 Stelle, che lo vedo molto debole in questo momento, debole perché non è credibile politicamente, non ha fatto alcuna battaglia notevole in regione, anzi i gruppi che hanno fatto qualcosa sul territorio come il gruppo Candiopero sono stati smantellati perché non erano in linea con quelli che sono i capi veneti del movimento, e anche l'attivismo sul territorio si è andato molto disperdendo. Ecco, io credo che le prossime elezioni vedranno comunque un rilancio della Lega. La Lega delle prime origini è comunque un movimento, un partito che si sta rilanciando sul territorio, che ha fatto una notevole pulizia al proprio interno, e quindi credo che possa essere la sorpresa in positivo. Dall'altra parte, sempre dai giornali leggo che ci sarà anche una lista Zaia, e io credo che il governatore, per la credibilità che comunque in questi anni ha dimostrato, possa ottenere un buon successo. Quindi io credo che le prossime regionali vedranno una rottura rispetto al passato. C'è poi un altro fatto molto importante, e probabilmente verrà approvata una legge in Consiglio regionale che prevede al massimo 2 mandati per ogni consigliere, ed è da subito retroattiva. Questo vorrà dire che dei 60 erotti attuali consiglieri, ben 32-33 non potranno più ricandidarsi, e questo favorirà ovviamente un grande ricambio in regione, che è salutare.